che bellissima Grazie. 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 Mi raccogliere qua la pomeriggia, eh? Ah! Stai a lì? Com'è che ti sceglie qui? Eh? C'è la pomeriggia qui? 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 C'è la pomeriggia qui ? C'è la pomeriggia qui? Ah! E là andè! C'è la pomeriggia qui? C'è la pomeriggia qui? C'è la pomeriggia qui? L'onora l'encantonebbe. Due da quà il d'amore. C'è la pomeriggia qui? C'è la pomeriggia qui? Ah, mamè! Grazie.